Buongiorno a tutti, penso che siamo in diretta, che abbiamo iniziato. Ringrazio tutti coloro i quali hanno deciso di seguire questa nostra iniziativa, questo nostro concorso alla celebrazione della Giornata Internazionale della Memoria dell'Olocausto. Prima di iniziare una piccola comunicazione tecnica, è un evento che è dotato di servizio di interpretariato, per cui c'è una finestrella in basso a destra che consente di scegliere la finestra di interpretariato più che si desidera utilizzare, insomma, perché è aperta naturalmente al pubblico che interviene sia dal Portogallo che dall'Italia e anche da fuori. Abbiamo organizzato questo, dicevo, concorso alla celebrazione della Giornata Internazionale della Memoria delle Vittime dell'Olocausto, dando un titolo particolare che nel corso dello svolgimento poi scopriremo perché. Si intitola Per Lasca e Sousa Mendes, la diplomazia dei giusti. Lo abbiamo fatto con uno spirito particolare e io spero, ecco, vorrei dire due parole di introduzione su questo. Quando si organizzano questi eventi che poi vengono così, fatti un po' in tutto il mondo, perché è una giornata di celebrazione internazionale e quindi si replicano i vari contesti istituzionali, anche le ambasciate, insomma, nella rete diplomatica, tutte quante fanno qualcosa per concorrere a questo ricordo e a mantenere viva la memoria della giornata. Si rischia nell'organizzarlo, nel partecipare, si può incorrere nel rischio di farlo con un atteggiamento un po' rutinario, come una partecipazione a un impegno ricorrente, una sorta di adempimento che assuma le fattezze, ecco, di una consuetudine di un rito. Volendo fare un raffronto per chi come me è un cattolico, in occasione di una festa religiosa particolarmente importante, si partecipa, diciamo così, alla celebrazione, ma perdendo nell'ascoltare, insomma, la liturgia, il senso del significato originario dell'occasione del raccoglimento. Ecco, con l'organizzazione di questo progetto vorrei che invece risultasse chiara ed evidente una nostra intenzione di contribuire veramente a un'introspezione collettiva sul significato profondo di questi esercizi che si replicano in tutto il mondo con lo stesso titolo di celebrazione della giornata della memoria delle vittime dell'Olocausto e del loro irrinunciabile significato educativo. La memoria dell'Olocausto, dello Shoah, serve a ricordare le vittime di quell'orrore, ma attraverso il ricordo, l'omaggio, il tributo a quelle vittime, queste celebrazioni devono rappresentare veramente un momento didattico e di monito. Ricordare quell'orrore deve aiutare a evitare che quella immane tragedia possa ripetersi, ma deve anche ricordare fino a che punto può spingersi la natura umana nella sua capacità di violenza, di distruzione e prevaricazione. E questo è tanto più importante di questi tempi. C'è un portoghese, una persona che ricopre una posizione molto importante, il segretario generale delle Nazioni Unite, Antonio Guterres, che proprio oggi nella sua, diciamo così, celebrazione di questa giornata ha fatto una considerazione molto importante. I 2/3 delle nuove generazioni nordamericane non sono a conoscenza dell'Olocausto, non sanno dello sterminio di 6 milioni di ebrei. E questo è ancora più, diciamo così, importante nel tenere chiaro l'obiettivo di tutti questi esercizi che noi stiamo organizzando assieme in questa giornata, cioè mantenere questa coscienza collettiva di che cosa significa ricordare. Tenere viva la memoria dell'orrore delle loro vittime e di quanti a quegli orrori sono stati capaci di opporsi, significa dotare i giovani di una eccezionale, straordinaria bussola etica che potrà guidarli nella costruzione di un futuro più giusto per sé e per l'intera umanità. In questo vorrei citare una considerazione che faceva Primo Levi,
mi confermerà che si tratta di un intervento che fece in occasione della presentazione del suo libro I sommersi e i salvati nell'86, che lui notava come nella nostra società c'è una violenza latente e i media, pur così utili, servono a disseminarla. Se si pensa alla capacità di moltiplicazione del messaggio delle reti sociali, social media, nel diffondere notizie, interpretazioni di fatti veri o falsi che questi siano, si ha l'idea di quanto veramente inquietante possa essere quella considerazione fatta allora nell'86 da Primo Levi, e quanto importante sia avere proprio a mente quel tipo di deriva proprio quando si svolgono questo tipo di iniziative. Nella nostra organizzazione, avendo a mente quell'ambizione che ho cercato di declinare in queste parole introduttive, volevo spiegare perché abbiamo deciso di intitolare Velázquez Sosa Méndez La diplomazia dei giusti questo evento. E annuncio veramente con grande gioia da parte mia, e ringrazio, che parteciperanno rispettivamente il figlio e il nipote di Giorgio Perlasca e di Aristide Sousa Méndez, quindi Franco e Antonio Moncada, che ringrazio. Si tratta di due giusti straordinari, una storia veramente incredibile, non voglio anticipare, però il collegamento è che effettivamente si tratta, per uno che diplomatico non era, ma che fingendosi un console spagnolo ha contribuito a sottrarre un destino di deportazione, quindi di sterminio, 5.000 ebrei, e lo stesso fece nell'esercizio delle sue funzioni reali, perché lui sì era console portoghese a Bordeaux. Aristide Sousa Méndez continuò a dare salvacondotti contro le istruzioni che aveva ricevuto da parte della sua amministrazione centrale, del governo, entrambi quindi proprio per questo guadagnandosi proprio il titolo di giusti, senza nessun timore di mettere a repentaglio la propria vita, hanno continuato a farlo fino all'ultimo. Veramente una storia straordinaria. Io li ringrazio e quindi tra poco darò la parola a loro, ma non prima di aver introdotto anche gli altri speaker di questo evento, che sono altre due personalità importanti, perché sono rappresentanti della comunità ebraica di Porto e il curatore del museo sull'Olocausto, il primo museo della penisola iberica, l'Olocausto, e che tra l'altro ha aperto proprio pochissimi giorni fa, e che interverranno illustrando il progetto, ma anche partecipando alla discussione, che sono Michael Rothwell e Ugo Miguel Vaz, che ringrazio molto per la loro partecipazione. Io poi, subito dopo di me, invece darò la parola all'amico, al collega, all'ambasciatore di Israele qui in Portogallo, Rafael Ganzou, che interverrà per un saluto, e che a tutti quanti io prego veramente di essere molto rigorosi nel rispetto dei tempi, in modo da stare nel tempo prestabilito e anche dal punto di vista tecnico riuscire a portare a termine tutto quanto il nostro programma di conversazione. Quindi io do la parola in sequenza a Rafael, ad Antonio Moncada, a Franco, dopodiché a Michael e a Ugo. Buona partecipazione, e poi ci sentiamo alla fine per i saluti. Grazie. Rafael. Grazie Carlo, grazie collega. Infatti sono l'ambasciatore di Israele al Portogallo, ma in questo momento mi trovo in Israele, mi trovo a Tel Aviv. Il primo motivo, sono arrivato qua perché c'era la visita del ministro per gli affari esteri portoghese qui in Israele, e poi dando che siamo qui con mia moglie,
il mio medico ha insistito che non torniamo in Europa prima di avere il vaccino. E infatti ieri o l'altro ieri abbiamo fatto già il secondo shot, come si dice, il secondo vaccino già. Vorrei scusarmi per il mio italiano un po' ruginato. Amo molto le lingue latine, sia l'italiano sia il portoghese, ma l'unica lingua madre per me è l'ebraico. Pensando di questa situazione mia un po' strana, rappresentante di Israele a Portogallo va via il Zoom da Tel Aviv in questo momento, mi ha fatto molto pensare a questa situazione, la situazione che è la situazione così grave per tutti quanti. Seguo da vicino ogni giorno i numeri terribili dei morti, gli infettati in Portogallo, anche naturalmente in Italia. I numeri non sono molto incoraggianti nemmeno in Israele, i numeri soprattutto di persone nuove infettate, anche se negli ultimi giorni siamo riusciti già a calare un po'. Comunque c'è qui, come sapete, un'operazione molto interessante, molto importante di vaccinazione della popolazione israeliana. Proprio in questa situazione penso spesso al fatto che durante la guerra mondiale, durante l'Olocausto, i 6 milioni e anche gli altri milioni non avevano nessuno, certamente non avevano uno Stato che voleva prendere cura di loro. Anzi, erano vittime di brutalità e di indifferenza. Invece, oggi io da cittadino israeliano, ebreo, però naturalmente tanti cittadini nostri non ebrei, cristiani, musulmani, drusi e altri, godiamo di uno Stato che prende cura di noi. E questo per me è un pensiero che mi ha molto colpito questi giorni in questa situazione particolare. La differenza tra allora e oggi. Poi volevo ringraziarti e farti complimenti, caro Carlo, per questa iniziativa di mettere il figlio e il nipote di questi due grandi eroi dell'Olocausto, del periodo, perché sono veramente grandissimi eroi, luci. Sfortunatamente non c'erano molti, però luci così importanti nel buio, grande buio d'allora, quel buio della brutalità, dell'indifferenza. E questi due, poi anche altri naturalmente, hanno scelto di non essere indifferenti, rischiando tutto, vita, carriera, famiglia. E perciò sono stati dichiarati giusti tra le nazioni la loro efficienza più importante dello Stato di Israele, sempre data a questi eroi che sono, e vorrei sottolineare, sono non ebrei, non fanno parte del popolo ebraico. Io ho avuto il grande onore di conoscere Perlasca. Sfortunatamente non ho avuto l'onore e l'occasione di conoscere Sosa Mendes, anzi è morto l'anno della mia nascita. E vorrei condividere con voi una piccola vicenda
una vicenda iniziale del mio tragitto comune, se posso dire, con Perlasca. Ho conosciuto Perlasca e la moglie all'aeroporto Fiumicino, quando nel 89, invitati in Israele per ricevere il titolo e la medaglia dei giusti, il console, io ero un giovane portavoce dell'ambasciata di Israele a Roma, il nostro console generale da allora a Milano mi ha chiamato e mi ha chiesto, mi ha detto così: c'è una coppia, due simpaticissimi anziani, lui va a essere dichiarato giusto tra le nazioni e volevo chiederti, ha detto il console generale, se potevi vedere se l'autista dell'amministrazione dell'ambasciata poteva andare all'aeroporto per aiutare questi due, la coppia, fare tutti il trasferimento tra l'aeroporto nazionale all'internazionale. Io non ho conosciuto, come direi quasi tutto il mondo, non ho conosciuto ancora il nome di Perlasca. Ho chiesto il console generale, ho detto ma è uno che ha salvato la gente rischiando la sua vita. Mica mando solo l'autista, vado anche io con l'autista all'aeroporto. E infatti l'ho fatto così, sono andato all'aeroporto e ho spento un'ora e mezza con questa coppia, con Perlasca e con la moglie, prima di mandarli via verso Israele. E vorrei raccontarti che, giovane da allora, naive, non cinico, che forse lo sono anche oggi, sono ritornato all'ambasciata e ho bussato sulla porta dell'ambasciatore. L'ambasciatore, secondo me, non sapeva nemmeno di questa mia iniziativa di andare all'aeroporto e aiutare questa coppia. Ho bussato sulla porta dell'ambasciatore, che era un uomo di grande fascino, un grande diplomatico, un po' freddino, un po' cinico, però un uomo molto intelligente, con il quale siamo rimasti poi molto vicini fino alla fine della sua vita, pochi mesi fa. Ho bussato sulla porta, sono entrato, io giovane tutto commosso, con questo uomo un po' freddino davanti a me, e gli ho detto così: ambasciatore, io sono ormai giovane diplomatico, però ormai ho avuto l'occasione di conoscere capi di Stato, ministri, premier, diciamo uomini grandi, uomini importanti. Oggi, ho detto, la mia carriera diplomatica mi ha consentito di conoscere l'uomo più grande che abbia mai conosciuto. Devo dire, caro Carlo, e anche gli altri presenti e partecipanti, oggi, quando sono ormai un uomo vecchio, avvicinando alla fine della mia carriera diplomatica, avrei ripetuto la stessa dichiarazione propria. Anche oggi, con una prospettiva di quasi 40 anni di diplomazia, avendo conosciuto tanti uomini e personaggi importanti, senz'altro la mia esperienza con Perlasca, che non è ridotta solo a quell'incontro all'aeroporto, ho avuto poi un rapporto molto caloroso e molto interessante con Perlasca, però anche oggi, con una prospettiva di 40 anni di carriera, penso che l'incontro con Perlasca è l'incontro che mi ha lasciato la più grande impressione
è forse la mia più grande lezione sull'umanità. Hai detto con giustizia, giustamente hai detto prima, però è una cosa da sottolineare. Sousa Mendes, che era una personalità incredibile, ciò che ha fatto, poi anche il prezzo che ha pagato, tutto questo gli fa un grande eroe e personalità. Noi, l'ambasciata di Israele, con Yad Vashem, abbiamo prodotto un paio di anni fa, anzi il Ministero degli Esteri israeliano, con Yad Vashem, abbiamo prodotto una mostra che poi l'abbiamo anche presentata al Ministero degli Affari Esteri portoghese 2 anni fa, ed è itinerante ancora, una mostra sui diplomatici giusti tra le nazioni. Quando si lavorava sulla mostra, io naturalmente ho insistito che Giorgio Perlasca sia parte di questa mostra, perché senza diminuire, per carità, il ruolo di tutti gli altri, non dobbiamo mai dimenticare che gli altri, con difficoltà, con delle sfide incredibili, però avevano i mezzi nei mani, i mezzi nel senso i tamponi, i passaporti, i documenti, avevano il titolo di un console, di un viceconsole, di un ambasciatore. Giorgio Perlasca non aveva niente di questo qua. Ha inventato tutto. E qui dobbiamo sempre tenere in conto che c'era un grande eroismo, un grande umanità in tutti questi casi dei giusti. Poi una grande creatività nel caso di Perlasca, che è un caso senz'altro eccezionale tra tutti questi casi eccezionali. Sono molto lieto e anche onorato di far parte di questa iniziativa dell'ambasciata italiana nel Portogallo stasera. Sono molto contento di avere il mio amico Franco Perlasca, che fa parte di questa iniziativa, anche di Antonio, con il quale ho avuto più di una volta occasione di parlare, di analizzare l'attività del suo zio, e poi anche i 2 rappresentanti della comunità ebraica di Porto, e questa è un'occasione di farli grandi, di dargli di nuovo un grande saluto, tanti complimenti per l'iniziativa di questo museo dell'Olocausto appena inaugurato, un mezzo molto importante per l'educazione dei giovani portoghesi. Grazie. Grazie Rafael, veramente grazie per questo modo veramente splendido e coinvolgente con cui ci hai proiettato per dare un tributo all'atteggiamento eroico delle personalità che in questo modo stiamo celebrando, che hanno operato, non bisogna mai dimenticare, in un ambiente terribilmente terrorizzante, quindi a rischio della propria vita, corrotto, e con le tue parole ci hai veramente catapultato in quella dimensione che dà il senso di quanto ognuno poi può fare la differenza quando si tratta di stare dalla parte giusta, perché come dici tu, tutti quanti abbiamo sempre i mezzi per poter operare, per poter scegliere. Poi pochi lo fanno, e oggi noi celebriamo 2 di questi straordinari eroi giusti, e passo la parola immediatamente al nipote di Aristide, Sousa Mendes, Antonio Moncada, da quale adesso ascolteremo veramente qualche elemento di
di testimonianza e anche di contributo alla discussione di oggi. Prego, prego Antonio. Boa tarde. Boa tarde, cá estou eu, António Moncada de Sousa Mendes, neto de Aristides Sousa Mendes, e um dos 39 netos de Aristides Sousa Mendes, e tenho um grande prazer em estar aqui e poder para falar do meu avô Aristides Sousa Mendes, do qual tenho sempre muito, não é orgulho, mas grande responsabilidade de falar e o prazer em falar dele. E é sempre com emoção que participo, uma grande emoção que participo nestas atividades que relembram os justos. E agradeço imenso ao senhor embaixador de Itália a organização e a apresentação deste evento, e também agradeço imenso a presença e as palavras, o relato maravilhoso que fez do seu encontro com Perlasca, e tenho mais uma vez também o prazer de ver, embora de longe, o senhor embaixador Gamzu, que já conheço há bastante tempo, também aqui em Lisboa, e devo dizer que a sua presença em Israel une-nos através de Roma, portanto, Jerusalém ou Tel Aviv, Roma, a cidade eterna, e Lisboa, a cidade da partida para o outro mundo, para a América, o novo mundo, digamos, não é o outro mundo, mas o novo mundo. Bom, em todo caso, realmente é um momento histórico esta reunião, e que marca de uma forma maravilhosa o fim o 76º aniversário do fim do inferno de Auschwitz. E, portanto, eu vou falar-vos hoje de Aristides, mas também quero dizer que, desde que eu ouvi falar, no início dos anos 90, ou ao fim dos anos 80, ouvi falar do Giorgio Perlasca, sempre tive muito interesse, tal como tenho muito interesse por todos os outros justos que vou encontrando ou lendo. E tenho o prazer aqui de mostrar hoje um selo de Israel, vou mostrar agora, onde se vê à direita, no canto direito, Giorgio Perlasca, ao lado segue logo o meu avô Aristides, depois vêm mais 3 diplomatas justos também, da Suíça, Karl Lutz, do Japão, Sugihara, e da China, Cheng Fo. E devo dizer que tenho o prazer de conhecer o filho de Sugihara, que me foi encontrar aqui há uns anos ao aeroporto de Bruxelas, e foi uma maneira muito amável de nos conhecermos e trocarmos impressões. Bom, Aristides Sousa Mendes, agora, quem era Aristides Sousa Mendes? Quem foi? De onde vem ele? Aristides Sousa Mendes já vem do século XIX. Nasceu em 1885, numa pequena aldeia, naquela altura, hoje é uma vila, que se chama Cabanas de Viriato, perto de Viseu. E realmente ele vinha de uma família de juristas, uma linhagem de juristas, não turistas, juristas. Um deles, o trisavô dele, foi um dos pais da Constituição, da primeira Constituição Portuguesa de 1822, que vai fazer 200 anos no próximo ano. E ele chamava-se Roque Ribeiro de Abranches, e era um homem jurista também do Supremo, e os filhos dele também seguiram esse caminho, e chegámos a Aristides Sousa Mendes, cujo pai, José de Sousa Mendes, era um grande jurista também, e foi juiz relator do Tribunal da Relação de Coimbra. E devo dizer, portanto, nesta casa, na casa do Aristides Sousa Mendes e do irmão gêmeo que está aqui, posso mostrar também uma fotografia. Aqui está o Aristides e o irmão gêmeo, o Aristides com o laço, e o irmão gêmeo César, que era também
diplomata. Portanto, havia esta tendência para para as relações internacionais, para a diplomacia, para o direito dos povos, etc. E uma coisa muito interessante também é que o irmão também ajudou refugiados naquela altura, ou pessoas que estavam em perigo durante a Segunda Guerra Mundial. Mas o Aristides de Sousa Mendes, a carreira dele e do irmão, entraram os dois ao mesmo tempo, com 25 anos de idade, na carreira diplomática, passando um concurso, e aconteceu então que, em 1910, ainda na monarquia, servindo ainda o último rei de Portugal, Dom Manuel II, eles começaram a carreira diplomática. Depois deu-se a Revolução de Outubro e passou-se para a Primeira República, que eles serviram, continuaram a servir sempre, e embora tenha havido certas pessoas que diziam que eles não seriam muito republicanos, não sei por que razão, mas isto encontra-se em todo lado, se calhar. Invejas ou outras coisas. O que é certo é que eles continuaram a carreira durante, portanto, a monarquia, a Primeira República, a ditadura militar em 1926 e em 1932, os dois continuaram a carreira diplomática sempre, durante 4 regimes diferentes. Em 1932, aliás, quando Salazar começou o Estado Novo, foi justamente o irmão de Aristides que ele foi escolher para ministro dos Negócios Estrangeiros, César. Em todo caso, o Aristides teve uma carreira, como naquela altura todos os diplomatas andavam de barco, porque não havia linhas aéreas, então ele de barco no primeiro ano, logo em 1910, foi para a Guiana Britânica, depois foi para Zanzibar, em 1911, passou a Segunda Guerra Mundial toda em Zanzibar, e em Zanzibar, Aristides de Sousa Mendes interessava-se por todos os povos e as culturas onde ele se encontrava, e então ele foi talvez dos raros diplomatas que tenha aprendido ou estudado o Swahili. E finalmente, também uma coisa interessante a assinalar é que o Aristides de Sousa Mendes em Zanzibar representava também os interesses da Itália junto do sultão de Zanzibar. E, aliás, houve elogios à sua prestação, portanto, junto das autoridades de Zanzibar. Depois de Zanzibar, foi para o Brasil, para Curitiba, e depois foi para Portugal, outra vez, foi para Galiza, depois voltou, foi para os Estados Unidos, onde esteve na Califórnia, em São Francisco, depois... mas o que era engraçado é que, à medida que ele ia avançando, era com a família toda, e a família ia aumentando, à medida que ele ia, que os postos iam mudando. Por exemplo, o meu pai nasceu em Zanzibar, outros nasceram no Brasil, nos Estados Unidos nasceram 2, e depois nasceram na Galiza, ou Espanha, nasceu 1, depois na Bélgica nasceram mais 2, e assim de seguida. Também engraçado é que os 2 que nasceram nos Estados Unidos, em São Francisco, na família eram considerados como os americanos, e então era um bocado, tinha uma atitude um pouco americana, né? Ou cowboy, quase, eu diria. Bom, em todo caso, assim foi avançando a carreira diplomática ou consular de Aristides, porque é a carreira consular e diplomática, mas às vezes há certas pessoas que dizem que o Aristides era, quando muito, cônsul. Não gostaram muito, certo? Estou a falar aqui de Portugal, hein? Certas pessoas ligadas ao antigo regime. De qualquer maneira, em 1929, o Aristides é mesmo nomeado para cônsul-geral em Génova, na Itália, mas estava para ir, mas finalmente vieram-lhe propor que fosse antes para Antuérpia, Antuérpia. E ele foi para Antuérpia, onde ele passou 9 anos.
portanto, até 1938. Em 1938 é que foi transferido para Bordeaux. A estadia em Anvers, Antuérpia, foi muito interessante. Ele encontrou imensa gente. Ele era um homem de cultura, teve pai de 14 filhos, pai e a minha avó, mãe de 14 filhos. Então, dedicava-se à pintura com os filhos e à música, etc. E além de ser o cônsul, o chefe lá dos cônsules em Antuérpia, era da maneira que aconteceu que encontrava gente muito interessante, como toda a gente tem o seu interesse, de facto, mas houve um que apareceu em 1933, fugido à Alemanha nazi de Hitler, e que encontrou o meu avô, porque o meu avô estava em contacto com muitas companhias de navegação marítimas e queria ir para a América. Obviamente estou a falar de Albert Einstein. E então, o Einstein e outros que o meu avô encontrou em Antuérpia avisaram que o que seria o nazismo. Aliás, mesmo o meu avô era um homem de grande cultura, lia muito e observava, apesar de não haver tantos tecnologia como há hoje. Hoje temos o Facebook e tudo isto por todo lado e sabemos exatamente o que está a passar, mas naquela altura não era assim. Portanto, a função dos diplomatas era muito importante também, como hoje, aliás, também em informar o governo a que pertenciam da situação em que se encontrava os países e, nessa altura, portanto, a Europa. E foi assim que ele foi evoluindo dentro da sua carreira consular em Antuérpia. E depois, em 1938, ele estava a pensar que iria para a China como ministro plenipotenciário, posto, digamos, de embaixada ou assim, legação naquela altura. Então, ele foi um bocado surpreendido com com o envio para Bordeaux, em França. Claro, ele obedeceu. Não foi o caso para todos os diplomatas, às vezes há alguns que não gostam muito disso, mas ele seguiu, foi para Bordeaux. E então ele lá adaptou-se bem à vida de Bordeaux, que também é uma cidade com muito encanto também, com muita cultura, obviamente, como todas as cidades, finalmente, em França e noutros sítios. E a guerra começou em 39. Quando a guerra começou em 1939, ele perguntou-se a ele próprio, mas o que é isto? O que é que me está a acontecer? Ele tinha, como eu disse, ele tinha uma cultura muito religiosa também, e ele então ele compreendeu que poderia haver ali algum perigo, o perigo da guerra, e a guerra de facto apareceu a 1 de setembro de 39, e a 1 de setembro de 39, bom, e os vários países começaram a preparar-se para a guerra, e aqui em Portugal o presidente do Conselho, o primeiro-ministro português, que é Salazar, era também ministro dos negócios estrangeiros, além de outras pastas, e ele então, em novembro, ele apresenta uma circular 14, que é enviada para todos os postos diplomáticos e consulares, onde ele decide quem é que pode entrar ou não entrar livremente em Portugal, e, obviamente, há uma lista de pessoas que não convém vir para Portugal sem autorização do Ministério em Lisboa ou da polícia. A polícia PVDE estava também muito interessada em meter-se na autorização dos vistos, e então ele, por exemplo, diz que não se pode passar vistos consulares sem prévia consulta ao Ministério dos Negócios Estrangeiros, aos estrangeiros de nacionalidade indefinida, quer dizer, alguém que não tivesse um passaporte ou uma prova de que tinha alguma nacionalidade, ou uma prova de que existia, se calhar, não poderia nunca vir para Portugal. Estrangeiros, outros estrangeiros, e depois também aos judeus, quer dizer, isto sem qualquer explicação,
Salazar decide que os judeus expulsos dos países da sua nacionalidade ou daqueles de onde provêm não poderiam receber um visto para Portugal. E isto sem qualquer explicação ou exceção. Ou também russos também não podiam e outros. Bom, a situação era dramática porque tratava-se de seres humanos, de pessoas, e justamente ele que toda a vida, o Aristides, que toda a vida foi uma pessoa que amava os seus irmãos. Um dos padrinhos de batismo, que ele era católico, mas um dos padrinhos de batismo foi o próprio Sultão de Zanzibar, o Sultão de Zanzibar, que era um muçulmano. E, portanto, além disso, o meu avô, que era um homem também que lia, que gostava imenso de história, que via a história, ele tinha sempre um grande problema de poder imaginar como terá sido o sofrimento dos portugueses que tiveram que escolher e que sair de Portugal por serem judeus no século XV e XVI. E ele sempre teve isso presente. Os portugueses foram para a Holanda, para a Turquia e outros países, e Itália, etc. Então, ele estava muito consciente. E quando começaram a aparecer refugiados, depois da queda de Paris, em 14 de junho, ele passou... ele soube que os nazis, portanto, tinham entrado em França e que ia ser horrível para os judeus, que ele já tinha ajudado, aliás, já tinha ajudado antes, logo desde o início da guerra, ajudou pessoas, judeus, da Áustria e de outros sítios, e foi repreendido por isso, foi repreendido e avisado que ele não poderia fazer mais isso, dar vistos a judeus. Isto porque o governo português não queria e a polícia política portuguesa também não queria. Portanto, mas ele estava avisado que se ele desobedecesse mais uma vez, iria-se ter consequências a nível de castigos, processos disciplinares e eventualmente teria que ser expulso da própria carreira. Mas ele, quando foi confrontado, era diante dos olhos dele, não era através de filmes, era ali mesmo, em Bordeaux. Havia milhares de pessoas na rua, milhares de pessoas que vinham da Bélgica e da Holanda, do norte de França, dos outros países, até da Alemanha. Havia judeus que fugiam e havia, portanto, refugiados. Entre eles, aliás, deu-se uma coisa curiosa, ele foi à rua em Bordeaux e no meio daquela multidão enorme de refugiados, viu às tantas uma família, mãe com um bebê ao colo e o marido. E era uma das filhas dele que tinha casado com um belga. Era a minha tia Isabel, que tinha casado com um Jules Daout de Bruxelas e que tinham vindo por aí com o bebê nos braços. Era o primeiro neto dele. E claro que ele ela foi à procura do pai e foi bem acolhida. E o meu avô, portanto, e a minha avó, que estavam lá, acolheram em casa deles muitos dessas pessoas e depois em Portugal também. Mas foi assim. Claro que em Portugal, a uma certa altura, apesar de tudo, apesar da falta de tecnologia, souberam que o cônsul Aristides estava a desobedecer. E isso foi logo apareceu um funcionário, um consular, para verificar o que era, fez um relatório terrível que faz parte do processo de Aristides Sousa Mendes, que está hoje guardado no Ministério, já estava, aliás, num cofre que não podia ser aberto, mas bom, ele diz o pior, um relatório que eu não tenho tempo para ler aqui, obviamente, mas Aristides Sousa Mendes, então ele diz que tem que abandonar o posto em Bordeaux e voltar para Lisboa. Salazar manda-o regressar a Lisboa a 8 de julho desse mesmo ano. Mas mesmo assim Aristides Sousa Mendes
continua a fazer o que pode na rua. Ele passa 3 dias no consulado, 3 dias e 3 noites no consulado em Bordeaux, e depois vai para a rua. Eu tenho aqui uma carta interessantíssima, que não vou ler agora, mas uma carta que foi escrita no ano de 5727 pelo Rabbi Chaim Kruger, de Israel, que chegou a Bordeaux com os filhos, também 5 filhos, e a mulher, e não tinham para onde ir, e o meu avô recebeu-os em casa também, e ele então descreve, é uma carta muito interessante, foi escrita em hebreu, e eu via em inglês, e depois traduzi agora para português. Então, eu vou ler aqui um pequeno parágrafo rapidamente, espero não complicar a vida aos intérpretes. E então ele diz: logo que anunciei junto dos refugiados que o cônsul português iria dar visto a todos, todas essas pessoas foram e receberam vistos ao consulado, dados por Aristides de Sousa Mendes. O Dr. Mendes passava o dia todo a assinar vistos e eu ajudava-o carimbando os vistos e ele assinava-os depois. O Dr. Mendes não comia nem bebia o dia todo, até altas horas da noite. Em pouco tempo ele passou milhares de vistos, até ao momento em que o opressor chegou a Bordeaux, o opressor nazi, claro. Foi quando fui obrigado a fugir de lá através de Espanha. Quando chegámos à fronteira de Espanha, Irún, para chegar a Irún, então, quando chegámos à fronteira de Espanha, já havia uma ordem do Ministério de Portugal declarando que todos os vistos passados pelo cônsul de Sousa Mendes já não eram válidos. Quer dizer, o embaixador de Portugal em Madrid foi lá, ele próprio, e foi dizer que os vistos assinados por Aristides não valiam nada, eram papéis inúteis. E a polícia espanhola, obviamente, sabia e estava pronta a não deixar passar. Foi nesse momento que chegou lá o Rabbi Kruger com a família e centenas de pessoas. Ouvi dizer até 1 milhar de pessoas, não se sabe. Agora, todas as pessoas ficaram ali bloqueadas. Então, diz ainda o Rabbi Kruger, era sexta-feira, ao fim do dia, pedimos aos guardas fronteiriços que nos permitissem passar a fronteira como pessoas em trânsito por Espanha. Enquanto estávamos a falar com os guardas da fronteira, o cônsul Sousa Mendes apareceu lá e disse-me para esperarmos um pouco. Ele próprio foi falar com os guardas da fronteira de Espanha. E ao fim de 1 hora ou 2 horas, ele próprio abriu a cancela e todos nós que tínhamos vistos passados por ele conseguimos passar a fronteira e chegar depois a Portugal. Entramos por Vilar Formoso, como ele diz, etc. É uma carta muito interessante, mas não tenho muito tempo para ler e, portanto, eu iria dizer que o Aristides Sousa Mendes, quando recebeu aquela ordem e quando se deu este confronto, ele então também escreveu e disse-o: mesmo que me destituam, só posso agir como cristão, como me dita a minha consciência. Se estou a desobedecer a ordens, prefiro estar com Deus contra os homens do que com os homens contra Deus. Isto foi a reação do Aristides Sousa Mendes em relação à Circular 14. E, bom, depois a situação piorou, não? E Aristides Sousa Mendes realmente teve que voltar para Portugal nos princípios de julho. Eles tinham-lhe dito para voltar logo imediatamente, mas como eles dizem, desapareceu. Dizem isto também lá no processo. Mas no dia 8 de julho estava em Lisboa. Há também um professor da Universidade de Hebrew University of Jerusalem, que é o professor Yehuda Bauer, que escreveu numa história do Holocausto, escreveu um parágrafo também interessante sobre o cônsul português em Bordeaux. Aristides Sousa Mendes atribuiu vistos para Portugal a milhares de refugiados judeus contra as ordens do seu governo. Talvez a maior ação de salvamento realizada por uma única pessoa durante o Holocausto.
claro, isto é uma realidade que em Portugal, claro, foi tudo isto escondido e não passou, não foi visto. O processo em Portugal foi um processo, o processo disciplinar é um processo muito especial, porque o regulamento, em rigor, nessa altura, era a lei o regulamento disciplinar também era de 1913. Ora, simplesmente o Presidente do Conselho e Ministro dos Negócios Estrangeiros, Salazar, não quis saber disso e fez o que quis, apesar mesmo do relator do processo ter indicado outro tipo de pena. Mas, então, eu diria que houve vários os depoimentos, como eu disse, foram tanto o depoimento da acusação é interessantíssimo, porque ele descreve um quadro horrível e infernal, digamos, da situação na fronteira e em Bordeaux e em França, a situação dos refugiados, foi muito bem descrita também pela própria acusação e a defesa também, mas também o depoimento do capitão da PVDE, era o capitão Agostinho Lourenço, é um depoimento muito interessante, também porque ele diz que, tendo estado em Vilar Formoso durante os últimos dias de junho do corrente ano, a fim de orientar a entrada dos refugiados, ele verificou que a maioria dos estrangeiros que se apresentavam para entrar em Portugal traziam os seus documentos visados pelo nosso cônsul em Bordeaux. Portanto, a acusação o autor desses vistos era realmente o cônsul em Bordeaux, Aristides Sousa Mendes, e é isso que ainda hoje há milhares de descendentes de refugiados que guardam esses vistos, esses passaportes, é a grande prova de quem foi, porque depois houve outras pessoas que vieram dizer que não, que quem passou os vistos não foi o Aristides. Isso, portanto, tentar acaparar-se da autoria desses vistos. Mas isso, o próprio chefe da polícia diz que foi ele. Ele depois então diz outras coisas interessantes, entre elas ele diz que entre esses estrangeiros se encontravam bastantes de nacionalidades a quem, por determinação do Ministério dos Negócios Estrangeiros, estava interdita a concessão de qualquer visto, mas que houve a necessidade de deixar entrar no país, visto que as autoridades espanholas não consentiam o seu retorno. Portanto, eles tinham que ficar mesmo em Portugal. Não era. E ele diz outra coisa que é engraçado, é que muitos vistos eram simples papéis de identidade, ou outros papéis onde o Aristides escrevia. Isto é algo que me faz lembrar um pouco no espírito inventivo e imaginativo de Perlasca. E eu tenho a impressão que se Perlasca e o meu avô se tivessem encontrado, teriam muitas coisas a contar. Eu estou a ver que o tempo que me foi dado, 20 minutos, passou e eu tinha muito mais coisas para dizer, mas não quero tirar o tempo aos outros e então, se me dão licença, vou agora anunciar a apresentação de um filme sobre Perlasca. E agradeço a vossa atenção, pedindo desculpa por ter abusado da palavra. Grazie Antonio. Storia di Giorgio Perlasca, una storia diventata famosa perché c'è stato in televisione un famoso sceneggiato interpretato da Luca Zingaretti, ma questa volta vedrete invece i personaggi veri, i testimoni, i protagonisti, gli ebrei salvati che in qualche modo diventano loro i protagonisti veri della storia, che raccontano cose agghiaccianti. Sembra di entrare in un incubo, in un mondo dove sembra impossibile che certe cose abbiano potuto accadere. Vediamo. Dico la verità che io non ho avuto coraggio, non pensavo ai pericoli. Non è che abbia avuto coraggio, almeno penso, credo, insomma, non pensavo ai pericoli. Andavo diritto per la mia strada.
Dopo la pesante disfatta dell'esercito ungherese nell'ottobre del 1944, l'ammiraglio Horthy, reggente la corona di Ungheria, decide di rompere l'alleanza con la Germania nazista e di firmare un armistizio con l'Unione Sovietica. Ma i tedeschi, con l'appoggio dell'esercito e della polizia ungherese, riescono a prendere il controllo militare della capitale e impongono il partito filonazista delle Croci Frecciate, nominando il generale Zalasi primo ministro e capo dello Stato. Nel 1944, quando sono entrati i tedeschi, la nostra vita è stata stravolta. Ovviamente abbiamo capito che eravamo in pericolo. Ciò ci veniva ricordato da tutti i manifesti in cui erano elencate tutte le ristrettezze che avremmo dovuto subire. Li cercavano e dovevamo andare in giro con la stella di Davide sul petto. Coraggio. In realtà io non mi rendevo conto neanche di quale fosse il pericolo. Avevo solo 11 anni. Mi difendevano i miei genitori, i miei nonni, perché io stavo con loro. Mio padre era stato deportato. Una bambina nemmeno lo sapeva qual era il pericolo in realtà. È stato terribile, più volte abbiamo rischiato di essere uccisi. E una volta siamo stati anche portati vicino alla stazione est di Budapest, dove poi partivano i treni per Auschwitz e per le altre destinazioni simili. E mi ricordo benissimo che mentre sfilavamo per strada c'era della gente che ci sputava addosso. E naturalmente un bambino questo non lo scorda facilmente, no? Al momento dell'occupazione militare tedesca dell'Ungheria, a Budapest si trovava anche un italiano, un importatore di bestiame, Giorgio Perlasca. Perlasca, internato dal governo ungherese insieme ad altri italiani, è in attesa di essere rimpatriato. Ma quando l'avanzata delle truppe russe sul fronte orientale rende sempre più reale l'ipotesi della deportazione in Germania, Perlasca decide di fuggire e chiede aiuto ad Ángel Sanz Briz, ambasciatore della legazione di Spagna. Come ex combattente della guerra civile spagnola, Perlasca porta ancora con sé una lettera firmata dal generale Franco che gli garantisce l'aiuto incondizionato delle autorità spagnole. Perlasca riceve protezione e dei nuovi documenti e fin da subito si offre di collaborare al programma di salvataggio degli ebrei che la Spagna, insieme ad altri 5 paesi neutrali e alla Croce Rossa internazionale, sta portando avanti non senza difficoltà. Ho cominciato questo lavoro cercando di riprendere quei 300 protetti spagnoli che erano stati portati via dai nazisti nei primi giorni del nuovo governo. Siamo andati allo scalo merci, dove i tedeschi portavano via delle migliaia di ebrei per portarli in Germania, insomma. In quell'occasione mi è capitata una piccola avventura. Ho visto, nella colonna dei deportati, diciamo, ho visto 2 bambini gemelli, molto belli e molto simpatici, avranno avuto 11 anni. E allora io mi sono detto come si può portare via questi bambini, deportarli, magari ucciderli. E allora ho detto a questi bambini, vedete quell'automobile con la bandiera spagnola? Voi correte lì, entrate nella macchina e rimanete lì, l'autista chiuderà le porte. E infatti i bambini hanno fatto questo. Se non che un maggiore della Gestapo è corso perché voleva di ritorno questi 2 bambini. Io mi sono messo davanti alla macchina e ho detto: i bambini sono nella macchina spagnola con bandiera, è extraterritoriale, di conseguenza lei non può prenderli. E lui voleva e ha preso fuori la pistola e mi minacciava con la pistola. Ma dice questo qui, voi disturbate il mio lavoro. E io spontaneamente ho detto, ma lei lo chiama lavoro questo? E allora si è avvicinato un colonnello, il quale si è informato di che cosa trattava e poi ha detto,
al maggiore lasci stare, verrà il momento anche per i 2 bambini. Io ho domandato, ma chi è quello lì? Quello è Eichmann. Buonasera a tutti, spero che mi sentiate bene. Un grazie all'ambasciata italiana perché ha voluto organizzare questo ricordo di 2 grandi giusti, Sousa Mendes e Giorgio Perlasca. E un ringraziamento a tutti voi partecipanti, in particolar modo al nipote Sousa Mendes e, se mi permettete, anche all'amico Rafi Gantu, ambasciatore dello Stato di Israele. Ci conosciamo da tanto tempo, aveva conosciuto mio padre, c'è una lunga storia che penso non finirà oggi, ma andrà ancora avanti. Inizio con una curiosità. Voi avete visto quella scena di quei 2 bambini, una scena vera. E il bello di questa storia è che lui li ritrovò tanti e tanti anni dopo. Siamo nel 1990, siamo a Washington. Lui è stato invitato negli Stati Uniti, a Washington, per porre la prima pietra di un'ala dell'erigendo Museo dell'Olocausto di Washington. E gli hanno fatto tante sorprese, tanti regali. E una di queste sorprese è stata fatta proprio con il farli ritrovare questi 2 bambini. Finita la guerra erano scappati dall'Ungheria, erano andati negli Stati Uniti, a Washington, e lì erano cresciuti come cittadini americani. Penso all'emozione di questi 2 bambini, dopo 45 anni da quegli avvenimenti, ritrovare la persona che li aveva salvati, e penso anche all'emozione di mio padre di rivederli dopo 45 anni, perché quello era un episodio che gli era rimasto nel cuore e lo raccontava spesso, proprio questo tipo di episodio. Questo filmato che avete visto arriva sostanzialmente fino a novembre del 1944, quando Giorgio Perlasca diventa un regolare cittadino spagnolo e comincia a aiutare l'ambasciatore, quello vero, che si chiama Sanz Briz, in quest'opera di salvataggio degli ebrei ungheresi, che viene portato avanti questo salvataggio anche da altre potenze neutrali che hanno le ambasciate. C'è la Spagna, c'è il Portogallo, c'è la Svezia, la Svizzera e la Città del Vaticano. Il 1° dicembre del 1944, come in tutte le storie che si rispettino, c'è il colpo di scena. Il colpo di scena qual è? Che Sanz Briz se ne va dall'Ungheria, va in Svizzera, per tanti motivi. Offre anche a mio padre la possibilità di seguirlo. Mio padre decide di rimanere e decidendo di rimanere sa che va incontro a tanti rischi. Si autonomina sostanzialmente nuovo rappresentante diplomatico spagnolo e per tanti motivi viene creduto. E quindi sostanzialmente regge l'ambasciata spagnola di Budapest dal 1° dicembre 1944 alla metà di gennaio del 1945, quando i russi entrano in città e quindi queste persone si salvano. Iniziano altri problemi ovviamente, ma almeno queste persone si salvano. E questa è un po' la prima parte della storia di Giorgio Perlasca, detta molto velocemente ovviamente. Poi inizia la seconda parte, che secondo me è bella e affascinante quanto la prima, ed è rappresentata dai suoi 45 anni di silenzio, perché il bello, lo strano, non so come definirlo, di questa storia è anche questo. Lui, tornato in Italia, non racconta questa storia a nessuno. Non la racconta in famiglia, non la racconta a mia mamma. Si erano sposati nel 1940, poi sono stati separati ovviamente per 2 anni e mezzo, lei a Trieste in Italia, lui in Ungheria, ma non gli racconta tutta questa storia di quello che lui ha fatto. Io sono nato un po' di anni dopo, nel 1954, e nemmeno a me raccontò mai nulla. Io ricordo che quando avevo 10-12 anni raccontava dei piccoli episodi della vita vissuta in Ungheria. Cosa c'era di bello da vedere a Budapest, cosa si mangiava di particolare in Ungheria in quel periodo, cose di questo genere. Sullo sfondo certamente c'era la guerra, ma solamente sullo sfondo.
e non disse mai niente. E nemmeno all'esterno fa e dice nulla. Però fa una cosa che poi diventa anche importante per il proseguimento di questa storia che ha dell'incredibile. Scrive, e siamo nell'estate del 1945, una sorta di memoriale, un diario. Perché lo fa? Perché, essendo lui cittadino italiano, vuol far sapere al governo italiano quello che è successo, ma soprattutto vuol far sapere al governo spagnolo, di cui ha usurpato il titolo di diplomatico per qualche mese, che non lo ha fatto per un tornaconto personale, ma solamente per un motivo umanitario che certamente non può portare disonore alla Spagna, anzi. Quindi scrive questo memoriale, anche abbastanza consistente, 110-120 pagine dattiloscritte, e il 13 ottobre del 1945 prende il treno da Trieste e va a Roma. Allora era un bel viaggio, lungo. Va all'ambasciata spagnola di Roma e consegna il tutto all'ambasciatore spagnolo. Va poi a un ministero dove conosceva un ministro di quel governo e consegna questa sua relazione e torna tranquillamente a Trieste. Nessuno gli dice niente, passano i giorni, passano le settimane, passano i mesi, passano gli anni e sembra che a nessuno interessi questa storia. Lui se la mette via e riprende la sua vita, non semplice. Perché? Perché in Ungheria, anche per questa avventura, ha perso tutto. Tutti i beni materiali che poteva avere, risparmi e quant'altro, sono andati persi. Quando torna a Trieste poi trova una situazione altrettanto difficile, perché mia mamma era di Trieste ma viveva in Istria, in un paese che si chiama Portole d'Istria. Tra il 1943 e il 1947 c'è stato il dramma delle foibe e il dramma dei 350.000 istriano-giuliano-dalmati cacciati da queste terre. Quindi mia madre perse tutto quello che aveva di materiale e perse anche tantissimi amici e parenti che in quegli anni vennero infoibati. Quindi una situazione molto difficile, sia dal punto di vista umano, personale, morale ed economico. Quindi dovete ricominciare praticamente una vita da zero, anche con i lavori più umili. Pian pianino la vita va avanti, poi dopo una decina d'anni nasco anch'io e lui continua a vivere tranquillamente. Passano più di 40 anni, 43, 44 anni, e succede in Europa un fatto molto particolare. E qual è? Che il muro di Berlino comincia a scricchiolare. Cosa c'entra tutto questo, direte? C'entra molto perché finalmente alcune donne ebree ungheresi, che vivono ovviamente in Ungheria, cominciano ad avere qualche libertà, che prima non avevano. L'Ungheria passa quasi direttamente da un regime nazista a un regime comunista. Libertà non ce ne sono. Nel 1956 poi l'Ungheria viene invasa dalle truppe dell'Armata Rossa, le poche libertà che potevano avere muoiono anche quelle. Però cambia tutto a fine degli anni '80 e l'Ungheria è il paese più liberale del blocco sovietico di allora e queste cominciano ad avere qualche libertà e pian pianino cominciano a cercare questo diplomatico spagnolo, non lo trovano a Madrid e pian pianino riescono ad arrivare a Padova, in via Guglielmo Marconi numero 13, dove lui abitava. Io non sapevo nulla di questa storia. Avevo 34 anni, ero sposato, non vivevo con i miei, vivevo sempre a Padova, nelle vicinanze. Il caso volle che quel sabato pomeriggio di un settembre del 1988 fossi a casa dei miei assieme a mia moglie. Per caso. E per caso arrivarono queste persone che avevano telefonato qualche giorno prima per fissare un appuntamento. Ecco, io penso che questo episodio mi rimarrà nella mente per tutta la vita. Sono quegli episodi che non ti vanno via dalla testa, perché ti cambiano un po' la vita. Ricordo ancora queste persone, una l'avete vista anche prima nel filmato, la signora Lang, che arrivano
suonano il campanello di casa e salgono le scale. Mio padre abitava al secondo piano di una piccola palazzina. Vedo queste persone che salgono le scale e sono emozionate, non ne capisco il motivo. Vi è anche qualche lacrima che scende e non capisco. Arrivano al secondo piano, faticosamente mio padre esce dall'appartamento, loro gli vanno incontro, lo abbracciano piangendo. Non capisco sinceramente quello che sta avvenendo. Entriamo, ci sediamo e la signora Lange comincia a raccontare, comincia a parlare, comincia a raccontare tanti episodi in cui lei è protagonista, sempre in quegli anni, tra il 44 e il 45 a Budapest, cercando di far ricordare mio padre il suo volto. Mio padre ovviamente ricorda tanti episodi, ma non può ricordare il suo volto. La signora nel 1944 aveva 16 anni, ne erano passati 43, quindi era un po' cambiato ovviamente. Dopo un po' io capisco che mio padre aveva salvato queste due persone. Già questa era una cosa molto bella, molto importante, però queste persone continuano ad andare avanti con i loro discorsi, la signora Lange continua a parlare, a raccontare, e intuisco che dietro a loro ci sono altre centinaia, migliaia di persone. Devo dire che entrai momentaneamente in crisi perché dicevo tra me e me, o non capisci niente di quello che sta dicendo la signora, oppure sei vissuto per 34 anni con una persona di cui non conosci assolutamente nulla. Poi è successo un piccolo grande episodio che mi fece capire che tutto quello che pensavo di capire era assolutamente vero. Forse la realtà era addirittura più forte e più importante. La signora, al momento dei saluti, tirò fuori dalla borsa tanti regali, dando appuntamento a mio padre in Ungheria, dove lui si recò qualche mese dopo, ospite del governo ungherese e anche delle comunità ebraiche ungheresi. La maggior parte di questi regali erano piccoli regali dell'artigianato locale ungherese dell'epoca, però poi tirò fuori e 3 cose importanti. Erano 3 oggetti strani: una tazzina, un cucchiaino da caffè e un piccolo medaglione. E la signora disse che erano gli unici oggetti che la famiglia Lang aveva salvato dal disastro della seconda guerra mondiale, della Shoah. Voleva darli a mio padre non voleva prenderli, una scena un po' surreale. Perché disse alla signora, dopo qualche minuto di insistenza, signora, li deve tenere lei, quando sarà il momento li darà ai suoi figli e poi i figli li daranno ai nipoti a ricordo della famiglia. Ecco, la signora è uscita con una frase che devo dire ancora oggi, e sono passati tanti e tanti anni, mi fa gelare il sangue nelle vene, perché gli rispose così: signor Perlasca, li deve tenere lei, perché senza di lei noi non avremmo avuto né figli né nipoti. A quel punto ovviamente mio padre cambiò discorso, prese quei 3 piccoli grandi oggetti che ancora adesso noi conserviamo con una cura e un amore molto particolare, perché sappiamo il sangue, il dolore e la sofferenza che ci stanno dietro. Ecco, io venni a sapere in questa maniera di quello che era successo, anche mia mamma venne a saperlo in questa maniera, e anche il mondo, se posso usare, nei giorni seguenti, nei mesi seguenti, negli anni seguenti, cominciò a sapere questa storia incredibile di questo finto diplomatico spagnolo che salvò almeno, così viene detto, 5.200 ungheresi di religione ebraica. Ma il bello di questa storia è anche un'altra, che lui non cambiò assolutamente. Anche dopo, quando diventò noto, chiamiamolo così, famoso, fu sempre la stessa persona, semplice, tra virgolette, nel senso più alto del termine. Era ugualmente gentile, cordiale, educato, sia che parlasse con il Presidente della Repubblica o con il vicino di casa o con la persona che incontrava per strada e che magari gli chiedeva un'indicazione stradale. Non cambiò assolutamente, non si montò, come si dice adesso, la testa. Fu la stessa persona di prima, e io direi che questa è una cosa molto importante. Io vorrei terminare, perché c'è ancora 30 secondi,
con il suo testamento spirituale. È una frase che lui ha detto a un giornalista, Giovanni Minoli, un giornalista molto famoso in Italia, che lo intervistò nel 1990 per una trasmissione televisiva, Mixer si chiamava. A un certo punto gli chiede: perché bisogna ricordare questa storia? Non è una domanda con una risposta semplice, perché rischia o di cadere nella retorica o di arrampicarti un po' sugli specchi, salvo che la risposta non ti esca dal cuore. E secondo me gli è uscita proprio dal cuore, una risposta semplice, come debbano essere le vere e importanti risposte. Io vorrei, disse, che specialmente i ragazzi si interessassero a questa vicenda unicamente per sapere quello che è successo in quel periodo e saper opporsi a violenze del genere se mai dovessero ripetersi. E continuava dicendo: perché vi sono certamente le violenze fisiche, ma vi sono anche le violenze morali. Cosa significa questa frase, secondo me? Che è una frase molto attuale anche oggi. Significa che se tutti noi, ma specialmente i ragazzi, conoscono la storia, quella con la S maiuscola, riescono anche a creare al proprio interno una serie di anticorpi di rifiuto dell'odio, della violenza, dell'intolleranza, dell'indifferenza, che prima certamente saranno momenti personali, ma poi hanno anche diventare dei momenti collettivi di rifiuto di questi sentimenti assolutamente negativi. Ecco, io penso, e qui termino, e vi ringrazio, che questo è il più bel testamento lasciato certamente da Giorgio Perlasca, ma anche da tutti gli altri giusti, di quel periodo, ma anche di altri periodi. Testamento lasciato a noi. Io vi ringrazio per l'attenzione. Grazie, veramente grazie Franco e naturalmente Antonio Moncada. È vivido proprio in noi, attraverso voi, attraverso i vostri ricordi, la grandezza di questi gesti. Gesta straordinarie che accomunano, tra l'altro, ecco, questo voglio notare, queste due incredibili personalità ecco, la testimonianza diretta del protagonista, indiretta attraverso quello che ci ha raccontato il nipote Antonio Moncada, di quello che sappiamo noi avendo letto, insomma, sulle due storie, e la pervicacia con cui sono entrambi andati avanti fino alla fine senza deflettere dalla scelta di questa manifestazione di straordinaria solidarietà coraggiosissima, a proposito di quello che diceva prima Raphael Danzù sulla scelta che ognuno ha di poter libero arbitrio, di poter stare o non stare dalla parte del giusto, nonostante la condizionamento dell'ambiente, come dicevamo, terrorizzante, pauroso. Io do velocemente la parola, dopo aver ringraziato ancora veramente Franco e Antonio per veramente questa, la bravura con cui hanno saputo interpretare questo nostro tentativo di partecipare a questa celebrazione. E do la parola, pregando veramente di stare nei tempi, a Michael Rothwell e Ugo Miguel Vaz per le note conclusive. Grazie. Microfono. No? Proviamo ancora? E agora? Agora, perfetto. Vou começar. Então, Diogo, boa tarde. Efetivamente sou Michael Rothwell, membro de direção da Comunidade Judaica do Porto, também conhecido como Comunidade Israelita do Porto, e agradecemos à Embaixada de Itália para a oportunidade de poder participar nesta jornada de memória. E antes de mais, queria dizer que sinto-me honrado e comovido de ter tido a oportunidade de ouvir esses testemunhos extraordinários de dois grandes heróis
de Shoah e ainda por cima pela boca do neto e do filho. Portanto, a nossa comunidade acabou de criar o Museu do Holocausto do Porto, o primeiro museu do Holocausto da Península Ibérica. A sua abertura ao público estava prevista para o dia de amanhã, o Dia Internacional de Lembrança do Holocausto, mas teve naturalmente de ser adiada em virtude da grave situação pandémica e as regras em vigor. No entanto, na semana passada, realizámos uma pequena cerimónia religiosa de dedicação do museu com a presença dos nossos rabinos, do Bispo do Porto e do Presidente da Comunidade Muçulmana do Porto. Esta assistência demonstra só por si o clima de tolerância entre as religiões que existe na cidade do Porto e que, aliás, caracteriza a cidade há muitos séculos. A missão deste museu português, localizado no Porto, é de educar, quer a população escolar, quer o público em geral, sobre o Holocausto. Quando a sociedade estiver novamente aberta, o museu prosseguirá com a sua missão de educação em cooperação do projeto nacional Nunca Esquecer. O museu ensina sobre o Holocausto, mas também sobre a vida judaica na Europa antes do Holocausto e depois do Holocausto. Podem perguntar por que é que surgiu este museu no Porto? A resposta é que o museu conta também a história, até agora desconhecida, do papel que teve a comunidade judaica do Porto em resgatar milhares de refugiados judeus que passaram pela cidade, muitos com vistos passados pelo cônsul Aristides de Sousa Mendes. Esta história está documentada no museu através de centenas de fichas individuais destes refugiados. A história europeia contém muitos episódios de antissemitismo violento, entre os quais se destacam a Inquisição e o Holocausto, e que nos deram as palavras gueto, Inquisição, expulsão, Holocausto. A memória deve incidir sobre a totalidade destes fenómenos. O Holocausto e o nazismo são uma face a mais atroz do problema do antissemitismo. Quando hoje vemos os judeus serem alvos das mesmas acusações do passado, das mesmas técnicas, dos mesmos estereótipos do dinheiro e dos negócios, das mesmas teorias da conspiração, então estamos perante antissemitas, sejam quais forem as orientações políticas, religiosas ou culturais dos seus autores. O curador do novo museu, Dr. Hugo Vaz, fará agora uma breve apresentação do museu. Muito obrigado. Ora, muito boa tarde a todos. Vossa Excelência, Embaixador de Israel e Embaixador de Itália em Lisboa, Dr. Carlos Formosa, Dr. Rafael Gamzu, long time no see. Caríssimos oradores e organizadores, santíssimos participantes, Shalom. Antes de mais, gostaria de agradecer à Embaixada, assim como fez o Dr. Michael Rothwell, à Embaixada de Itália em Portugal, o convite que dirigiu ao Museu do Holocausto do Porto para participar nesta Jornada da Memória. Um convite que, naturalmente, muito nos honra. Devo dizer que é, aliás, a primeira ação em que participamos desde a criação deste museu. Portanto, não deixa de ser um momento bastante simbólico para todos nós. Falando um pouco do museu, todo ele é cortejado por painéis com textos informativos, com imagens e vídeos históricos de cada um dos tópicos que optamos por abordar. Os visitantes naturalmente poderão caminhar por algumas áreas desenhadas para criar um efeito sensorial de presença real no espaço, nomeadamente a reprodução da entrada de Auschwitz-Birkenau e o interior de uma das suas barracas. Por ser a primeira, ou uma das primeiras áreas do nosso museu, a intenção é precisamente fazer o visitante refletir acerca dos acontecimentos que levaram até aquele apogeu de industrialização da morte. O museu apresenta também uma separação, digamos, simbólica entre o antes, o durante e o após o Holocausto, perceptível, aliás, nos espaços, através das cores utilizadas, das texturas, da luminosidade e da presença ou ausência de espaços verdes ou verdejantes. Devemos destacar de igual forma a Sala dos Nomes de Vítimas do Holocausto, que
pretende ser um memorial a todos os judeus vitimados por esta catástrofe. Além de, como disse o Dr. Rothwell, irmos ao encontro do repto lançado pelo projeto governamental Nunca Esquecer em torno da memória do Holocausto, é paralelamente do nosso interesse honrar a Aliança Internacional para a Memória do Holocausto, de que Portugal e a Itália são membros. Portugal desde 2019 e a Itália desde 1999. E partilhar com a sociedade em geral os documentos e objetos deixados pelos refugiados na nossa sinagoga aqui no Porto durante a Segunda Guerra Mundial. O Museu do Holocausto do Porto tem como missão, portanto, promover a educação e a memória sobre este tema, consciencializando e sensibilizando os seus visitantes para que este, que é um dos mais sombrios episódios da nossa história, não se volte a repetir. Pretendemos, de igual forma, investir no ensino, na formação profissional de educadores, bem como na promoção de exposições, encorajando e apoiando a investigação sobre o tema. O calendário de atividades ainda está a ser planeado, pois deverá naturalmente ter em consideração este período pandémico que infelizmente todos nós atravessamos e que aliás impôs precisamente a realização desta ação de forma virtual. É importante frisar que o museu não pretende ser tão somente um equipamento cultural de transmissão de conteúdos estanques, mas antes um organismo vivo, onde vários agentes estão convidados a participar e tivemos hoje aqui 2 brilhantes exemplos disso mesmo. É importante abordarmos nas nossas atividades os diversos temas relacionados com o Holocausto, muitos deles aqui expostos atrás de mim, mas neste museu pretendemos de igual forma seguir o paradigma que muitos museus e memoriais são hoje a seguir. Recordar aqueles que desapareceram e falar de todas as provações pelo que passaram. Sim, sem dúvida, devemos fazê-lo. Mas é de extrema relevância falar também de todos aqueles que, sem nada a ganhar e, pelo contrário, com tudo a perder, salvaram vidas durante esta sombria página da nossa história. Falamos de 2 importantíssimos e icónicos justos entre as nações, um português, Aristides Sousa Mendes, a quem se atribuiu o título em 1966, e um italiano, Giorgio Perlasca, que recebeu o mesmo título há 32, 33 anos. 2 histórias magníficas e que hoje aqui representam todos os 27.712 indivíduos que de 51 nacionalidades diferentes receberam o título de Justo entre as Nações e destes, aliás, 734 eram italianos e 3 eram portugueses. Há um quarto que, por estar imigrado em França, foi declarado justo francês. Destes 3 portugueses, temos, além do nosso já citado Aristides Sousa Mendes, um outro diplomata, Sampaio Garrido, e um português que desenvolveu a sua ação de salvamento precisamente em Itália. Falo do Sr. Padre Joaquim Carreira, vice-reitor do Pontifício Colégio Português, que em Roma salvou inúmeras vidas judaicas e não só, durante a guerra. É também a memória de todos eles que devemos hoje recordar e preservar. Para que o mal triunfa, basta que os homens bons não façam nada. E felizmente tivemos muitas mulheres e homens bons que fizeram muito. Quero acreditar que continuamos a ter. E, de facto, estas ações que nos permitem conhecer ou relembrar estes justos são um excelente veículo para inspirar a nossa ação, a nossa atuação em sociedade e para que esta Shoah, esta catástrofe, não se volte a repetir nunca, nunca mais. Termino reiterando o convite a todos vós, aos vossos familiares e amigos também, a visitarem aqui o nosso Museu do Holocausto do Porto, assim que esta situação pandémica e as regras governamentais em vigor assim o permitam. Serão naturalmente todos muito bem-vindos. Até lá, protejam-se. Muito obrigado, toda rabá, grazie mille. Molte grazie. Chiudo velocemente anche per liberare il nostro povero interprete Fernando Vertura, che da solo ha portato avanti ben oltre quanto era stato preventivato questa fatica di tradurre dall'inizio alla fine da solo, però credo che ne sia valsa la pena, credo che veramente abbiamo riempito lo scopo di questo esercizio. È stata una straordinaria occasione di introspezione, di approfondimento, di consapevolezza, di coscienza su tutto quello su cui abbiamo discusso,
tema delle memorie e delle ragioni profonde di questo raccoglimento. Io veramente vorrei ringraziare da ultimo, oltre che Paola D'Agostino, che è stata determinante nell'organizzare l'iniziativa, la nostra Paola D'Agostino, veramente ancora Franco e Antonio per la loro straordinaria capacità di rendere, attraverso la loro testimonianza, la grandezza di queste due personalità, la grandezza e proiettarci in quello che è stato veramente la difficoltà di una scelta che ha determinato un cambio, una prospettiva, un'esistenza non solamente per tutte le persone che loro hanno cambiato, a cui loro hanno cambiato il destino, ma a tutti i discendenti, tutti i figli, i nipoti. Quella scena della consegna di quelle poche reliquie che erano sopravvissute a quel periodo terribile da parte delle famiglie che erano andate a trovarlo, sopravvissute al rastrellamento a Budapest, è veramente indicativa di quanto bene queste due straordinarie personalità hanno fatto. Grazie per questo insegnamento, grazie a tutti voi per la partecipazione. Speriamo a presto di rivederci e magari una partecipazione collettiva a una visita al Museo dell'Olocausto, perché come ci è stato rappresentato è veramente qualcosa di speciale. Grazie ancora e buona serata. Bene.